alla malinconia nel vino e negli amici ti ho sfuggita perché dai tuoi occhi cupi avevo orrore io figlio tuo infedele ti obbliai in braccia amanti nell'onda del fragore ma tu mi accompagnavi silenziosa eri nel vino che io bevvi sconsolato eri nell'ansia delle mie notti d'amore perfino nello scherno con cui ti ho dileggiata ora conforti tu le membra mie spossate hai accolto sul tuo grembo la mia testa ora che dai miei viaggi son tornato c'è che ogni mio vagare era un venire a te grazie grazie